L'asceso guiderà l'umanità verso la grandezza. Per gli imperatori è tutta una questione di portamento. Sarai anche grande, Vailmo, ma sei comunque un insetto per me. Qui decidiamo il futuro di Shurima. SORGI! Hai già fallito, Xerath. Devi solo accettarlo. Un antico potere scorre in me. Le sabbie di Shurima scorrono per noi. Siamo gli autori della storia. Chi segue me, segue il destino. Seppelliteli! Ascendi con Shurima, Sivir, oppure soccombi. Gloria a Shurima! Chi nega il nostro diritto regale? Non dovete seguire, ma essere testimoni. Osano resistere a Shurima. Il tuo sacrificio fa parte di un piano più grande. Unitevi a me, verrete elevati. La mia città vive! Il mio impero vive in ogni grano di sabbia. Servimi! Camminiamo sul sentiero della gloria. Ho atteso a lungo, Nasus. Ma ne varrà la pena. Un piccione entra in un caffè. Conquista! Devi imparare il rispetto, Sivir. Questa è terra di Shurima! Torna! I miei soldati marciano! Gli imperatori non hanno bisogno di baroni. Uccidi! Lo reclamo per Shurima! Shurima è eterna! La lealtà verrà ricompensata. Sono asceso! Insieme lotteremo per la vittoria, Sivir. Nessun drago può sconfiggerci. Siamo plasmati dalle nostre scelte. La luce di Shurima. Shurima è indistruttibile! Shurima è indistruttibile! Ha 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 ha! Sei solo un granello di sabbia, Xerath. Il destino non si ferma per nessuno. Accetta il tuo destino, Sivir. Traditore, che il vento ti disperda! Xerath, è ora di spegnere la tua scintilla. Il mondo è un deserto. Io sono l'oasi. Come? Hai dimenticato te stesso, Renekton. Nasus, reclamiamo il nostro posto. Sei caduto nella mia tela, ragno. Non c'è futuro senza Shurima. SORGI DI NUOVO! La gloria di Shurima non morirà. È soltanto il primo passo su un sentiero glorioso. Sarò mutevole come la sabbia. Come il sole, Shurima sorge sempre. Con una parola ti finirò. Presto nessuno dubiterà di noi. Riporteremo alla luce ciò che è stato perso. Credete in me! L'ordine è questo! Prima o poi, le sabbie ci inghiottiranno. Chi non è degno, non ha posto nella storia. Il vostro imperatore ritornerà. Mai sfidare un imperatore. SORGI! Il destino è nelle nostre mani. Il mio è il volere di Shurima. Credete nella mia visione. Ha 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 ha! Gli imperatori non hanno rivali, Xerath. Solo seccature. Hanno esagerato. Tutti conosceranno il nome Shurima. Questo ragno verrà schiacciato dalla nostra marcia. credo nel nostro futuro. Nessuno conosce il volere del deserto come me. non vi obbligo a seguirmi. Ma non potete fermarmi. Xerath, è giunto il momento del giudizio. Riconosci il tuo nuovo imperatore. C'è solo Shurima. Il resto non è altro che un miraggio. Ora è al servizio di Shurima. Non ho paura dei draghi. Abbandonatevi a Shurima. Ammirate l'ira del deserto. Ha! Soldati, avanti! Sono l'occhio di Shurima. Sconfiggeremo questo mostro. Il potere del sole vive a Shurima. Anche i draghi rispettano il sole. Torna! Il deserto è fatto dalle ceneri dei miei nemici. Riporterò Shurima alla grandezza. Nulla è fuori dalla mia portata. Rinascerò. Shurima è dove portano tutte le strade. È il mio momento. Abbiate fede in me. Shurima vive in me. Chi sfida Shurima sfida il destino. Shurima non è perduta. La ricchezza di Shurima perdura. Shurima non tollerà gli affronti. Sei solo la mia ombra, Xerath. Un idolo di grandezza. Che le sabbie di Shurima siano sempre sotto di noi. Torna dalle sabbie! Osate opporvi? Cosa è un barone rispetto a un imperatore? Io vi guiderò alla gloria. Quando di te non resterà nulla, io ci sarò. Shurima! Nessuna bestia ci può fermare. Sono l'alba di Shurima. Tutti gli occhi sono su di noi. Questa è la mia volontà. Shurima tornerà al suo antico splendore. Shurima conoscerà solo la vittoria. Gli imperatori non muoiono mai. Aprirò i loro occhi. Il tempo è schiavo di Shurima. Renekton era un nobile guerriero. Ora è soltanto una bestia. Questo mondo sonnolento va risvegliato. Il futuro verrà scritto dall'asceso. Oggi vedrai il potere dell'ascensione. Reclamerò la mia eredità rubata. Nessun sacrificio è troppo grande. Un sovrano deve scegliere la sua ora. Sivir, governare è nostro diritto. Vedi ciò che vedo.